happened there? Oh! No! Oh! No! Oh! No! Oh! Oh! Ascoltami, Fanny! Osto Raspo! Merigo, venga qua! Allora! Me. Ancora una volta qua! No, non fare tanto! Ma lei, scusi, Merigo, ma... No, oh, allora, oh, no, no, allora, no, allora, oh, allora, oh! Allora cosa? Eh? Allora, oh, Garlo! Oh, Merigo! Eh? Allora, è Natale, vuol dire qualcosa? Qui alla Via Stefani ci sbagliamo sempre. Avevo ordinato un panettone, ma hanno mandato il tartufon. Allora, ma che ci ha fatta la bici? Che ci ha messo? Eh? Dico, guardi qua la bici, che ci ha messo? Oh. Ci ho messo, oh, no, l'ho portato a rifarsi i cuscinetti. Gliela metto lì la bici, No, allora, ascolta, no, la bicicletta. Caizzi, non gliela ruba. No, allora. Caizzi, non gliela ruba. No, Caizzi. Allora, ascolta un minuto. Allora, anche stasera lei è ubriaco. No, se, allora, se Caizzi sta già a prendere la bicicletta, gli do un camuffo nella testa. Gliela rincalco nel collo, sì. Che dopo il barbiere deve fare come le tartarughe. Gli deve mettere un dito. No! È Natale! Siamo a Natale! No! Siamo a Natale! No, aspetta un minuto! Per cortesia! No. È Natale! Come? È Natale! E allora gli metto il puntale! No. Perché... Gli do un camuffo nel muso. Allora. Mamma mia, Marco. Anche stasera ubriaco. Anche stasera ubriaco. No, la colpa è di quello stupido. Di chi? Aspetta un minuto. Oh, Sparbasse. È di quello stupido che è il bar, Del barman, là. Perché che le ha dato il barman? Oh, mi ha fatto bere 4-5 litri. Sì. Di strega. Strega. Strega, se non stai attento ti attacco il malocchio stasera. Merigo. Allora. Ma è possibile che lei non si interessi di niente? Un po' di sport, non fa niente. No, lo sport è... Che ha fatto? Gufo triste. Gufo triste. Stai attento, gufo triste! Allora. Io di sport ne ho fatto, io giocavo anche a pallone, ho giovanotto. Giocavo a pallone? Che faceva? Il terzino? No, il quartino mi facevo! Perché? Stasera. Mi facevo il quartino! Ma lo guarda il calcio? Sì, lo guardo, mi garba uno che è uguale a lei sputato. E chi è? Aspriglia è uguale. Perfetto. No, a me no, allora non fate tanto gli stupidi. Mi garba Aspriglia. Perché? Come si chiama di nome? Tino. E allora questo, anche se non la dicevo, era meglio. Vabbè, allora Merigo. Merigo. Mi sta addormentando. No, un colpo di sonno. Un colpo di sonno. Ah. Allora? Anche 20 secondi. Oh, ma cosa cerca? Dico, cosa sta cercando? Cerco la bicicletta. E la cerca qui, la cerchi di là, no? No, qui c'è più luce. Ma gliel'ha presa Caizzi! No. Ma vale la Caizzi, no? Ma gliel'ha presa Caizzi! Ascoltami, Vanno Conti! Ma Caizzi! Sì. I Caizzi suoi non ce li fa mai! Allora ascoltami, Vanno! Merigo! Oh! No!
Venga, Merigo, venga. Merigo. Oh. Non facciamo tanto i beccalossi. Beccalossi? Che c'entra beccalossi? Venga, non fare tanto. Anche lo stupido. Oh, anche stasera siamo ubriachi, eh. Oddio, anch'io, non ti preoccupare per quello. No, dico... Stai tranquillo. Però dico lei. Vabbè, no, venga, che venga. Ne so. Venga, venga, Merigo. Ma vai piano, ah. Perché... E questo, scusa. Fanno troppo gli stupidi. Senta. Oh. Merigo. Oh. Ah, che si addormenta lei? No, dice... un colpo di sonno. Ho capito. Senta. Guarda qua. Allora. Ma che è questo? No. Che ci ha messo? Le penne d'indiano? No, c'ho la bicicletta in riserva. Ah. Gliela metto lì, eh? Sì. Stia no, tranquillo. Allora, aspetta un minuto. Stia tranquillo. Che non dovesse venire Caizzi a fare tanto. No, stia lo tranquillo. Lo stupido. Stia tranquillo. Mi riesce, oh. Perché ecco gli qua. Do un camuffo nel muso. Stia tranquillo. Ti faccio la pizza napoletana dopo. Venga qui, venga qui, venga. Stia tranquillo, eh? Stia calmo, anno nuovo, vita nuova. No, è rosso, ma vino meglio quello vecchio. Vabbè. Lo suppone. Lo suppone. Beh. Merigo. Senta, Merigo, una curiosità. Eh? No, dico, una curiosità. Che ha fatto l'ultimo dell'anno? L'ultimo dell'anno? Che sono... ha fatto? Ha sparato i botti? No, mi sono sparato le botti. Me ne sono sparate sette. Bravo. Complimenti, eh. Vabbè. Io, Brunello di Montalcino. Ah, il suo amico, eh. Tarabarzo, sì, l'altro amico. Sì, ti sarà sembrato, no? Sì, vuol dire. Dire. Sì. Senta, poi che... però ha trascorso bene questa notte tra sì, il 31 e il primo. Sì, sì, mi volevano portare in discoteca, ma sono andato in enoteca, ho fatto prima. Mi sono divertito di più. Lo supponevo. Poi dopo se n'è andato a dormire, chissà che bello. Stia tranquillo, la bicicletta non gliela tocca nessuno. No, perché qui ci sono troppi stupidi. Ecco, vabbè, ma stia tranquillo, non gliela frega nessuno. Stia tranquillo, dicevo poi dopo... Vedo nero. Buon gustaio. Sono buon gustaio, sì. Le piaceva? No. Ah, come no? Allora. Sì, allora... Allora, stavo dicendo, ha fatto la mezzanotte, da poi si è messo, si è coricato a letto tranquillo, chissà quali bei sogni avrà fatto. No, mi ho avuto un incubo. Un incubo? Sì. Perché? Eh? No, dico, lei mi ha detto che ha avuto un incubo. No, allora, senza fare tanto gli stupidi... Ho avuto un incubo. E che incubo? Cioè, ci racconti? Mi sono sognato che dovevo inseguire una bottiglia di spumante. Che, ora, ma che sogno? E che non la scappavo mai. No, io correvo ma non c'era verso di prenderla. E che spumante era? Il Ferrari. Ma insomma, ne rigo. Oh! Ho girato tutto a Maranello, ma... Non c'è stato, vabbè, basta, comunque, basta. Signor Merigo, lei ha un chiodo fisso, basta bere. Possibile lei pensi soltanto al bere. No, ascolta un minuto! Oh, stia calmo! No, oh, ascolta! Ma io lo faccio per lei! No, ma lo faccio per lei! Oh, sei sizzo! Oh, ma chi è? Io non sono Jay Simpson, sono Carlo Conti! No, hai ragione, lui era mulatto, va bene. Allora, io devi sapere che sì, se nella mia famiglia siamo sì, stati sempre dei grossi bevitori. Ah, cioè voi, tu, lei arriva da una famiglia sì, allora, di ubriachi. Sì, mio nonno. Sì. Eh? Oh. Oh. Dove vai? No, io dove vado? È lei che allora, si allora, mio nonno. Sì. No, ascolta, allora, no, oh stupido. Allora, suo nonno... C'era uno che faceva lo stupido. No, ma si figuri, era così. Allora, mio nonno... Sì, suo nonno, beveva anche lui? Era già un bevitore accanito. Beveva quando, molto? Sì, quando è morto... Sì. Eh? Sì, ho capito. L'abbiamo cremato. Ah. Da tanto dell'alcol che ci aveva in corpo non si riusciva a spengere il fuoco. Sì. Mamma, Merigo.
Te l'ho detto io. Guardi un po' là. Guardi un po' là. La bicicletta non c'è più. Viva Gesù! No, dico, l'anno vecchio... Allora! L'anno vecchio se n'è andato. Sì, se n'è andato con la mia bicicletta. Allora, entro 365 giorni, riportare la bicicletta, perché gli do un camuffo nel muso, lo stronco. Allora, entro 37... Venga Merigo, venga! Venga Merigo, venga! Venga un po'! No, non fare tanto lo stupido! Otello e testimona! Ma che... Guarda, scusi, allora, dove... mi faccio vedere una cosa! No, ascolta un minuto! Seguimi un po', seguimi un po', vieni no, a vedere che ci ha messo! No, seguimi te, oh stupido! Senta, signor Merigo, ma che ci ha messo qui alla bici? Una sedia? No, oh, ascolta! Ascolta, oh! Oh, scusi, un osso di sera per tempo si spera! Scusi, signorina. No, allora, ascolta un minuto. Scusate. Ascolta un minuto. Scusi. Allora, vedi. Oh, Merigo. Oh. Allora, volevo far vedere che c'è una sedia qui. Che ha fatto sì, la bici? Ho fatto sì, De Gar. Perché... Allora, gentilmente, gliela ascolta, potete tenere? Oh, venga no, qui con noi, venga. No, posso dire a Macilla Corilla se me lo tengo. Dammelo un minuto. Dai, venga Merigo, voi tenete la bicicletta, eh? Mi raccomando, la controllano loro. Oh, ascolta, sta attento che c'è Caizzi. Che lui Caizzi suoi non se li fa mai. Dopo venga, gli do un camuffo nel muso. Stia attento che ci sono i gradini. No, butta giù le mani. No, ma... Oh, c'è il silzo. Sì, guarda. C'è un sacchetto della spazzatura qui in terra! Venga, Merigo, eh! C'è... Non si lasciano la nettezza urbana in terra dei cittadini sì, che stia... fanno tanto! Stia tranquillino! L'ho vista un po' a terra la bici, eh? Dico, la bici l'ho vista un po' a terra. È un po' depressa. È depressa la bicicletta perché? Sì, perché ho avuto una delusione d'amore. La bicicletta? Sì. E cioè? Si era innamorata di un motorino. Che dopo si è scoperto che era gay. Il motorino? Sì. Perché? Era sempre truccato. E allora... E dico... Senta. Oh! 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 Allora! Senta. Ascoltami bene! Ma lei è sempre ubriaco. Oh! Stia! Ma spazzacamino! Ma che spazzacamino? Stia tranquillo, Merigo, mi racconti. Ormai c'è, qui è entrato in bussola, come sempre. Che ha fatto questa settimana? Come va? Come oh, sta? Oh, Gopo, non fare tanto lo stupido. Huh? Allora, mi dica un po'. Se no ho avuto un problema. Non fare tanto la stupida. Oscar Mackay. Non ridono di lei. No, e mi pigliano un giro. No, dopo. Ma si figuri. No, dopo gli do un camuffo nel muso. Io voglio sapere com'è andata questa settimana, l'ha fatta. È stata bella, ha avuto sì. Delle... La settimana, ho avuto due settimane fa, mi è nato un nipote. Ah, bellissima, bella notizia, sarà felice. Insomma, non è tanto normale. Mi dispiace, che cos'ha? E beve il latte, io... Come non è normale beve il latte? E cosa dovrebbe bere? Allora, perché... Com'è? No, perché fai tanto lo stupido!
Ascoltami, pane, orzo away! Sì. Allora io, quando ero piccolo, sì, mi hanno battezzato nel Vinsanto. Sì. Scusi. Oh. Senta, Amerigo, scusi, lei stava battezzato nel Vinsanto. E i suoi genitori non diceva niente? No, e ciuppavano i cantuccini. Oh, canti. Allora, è un vizio dalla nascita. Sì. Su. Vabbè. Ma scusi, ma perché invece di bere, non legge qualche bel libro? C'è un autore che le piace particolarmente? No, allora, io... O uno che non sopporta, perlomeno quello non lo legge, e legge gli altri. Eh? Dico, legge? Chi? Dico, c'è un autore che non legge mai. Sì, allora, i libri io li compro vicini così. Perché? Dopo bevo, sì, e diventano alti così. Li vede doppi? Li vedo doppi. E io... Ce n'è uno che mi sta sulle balle. Vabbè, non... Non lo posso sopportare. Chi è? Bevi l'acqua. Io... Bevi l'acqua! Oh! Allora, ci sarà però un libro, qual è il libro che le è piaciuto di più, in assoluto? Un volume che le è piaciuto tantissimo. Sì, l'ho letto, La leggenda del santo bevitore. Quello mi è garbato parecchio perché... Sì, amico, Gaizzi le ha fregato la bici e non si preoccupa. No, Gaizzi, quello... Non mi preoccupo. Non si preoccupa? No, aspetta un minuto. Aspetta e vedrai. Aspetta un attimo. Sta a sentire. Io sento. Io no. Tutti i capelli ricchi e bianchi! Ma ha preso la bicicletta con la seggiola! Che seggiola? Sì, era una sedia elettrica! allora, ce l'ha fatta, amico! Non fare tanto! Merigo! Che ha fatto? Merigo! Merigo! Che ha fatto? Un colpo di sonno! Ah, ma come? Entra ora o no? Allora, oh Stevie Wonder, non fare tanto lo stupido. Venga qua, venga, Merigo. Signor Merigo, ecco. Non fare tanto gli stupidi, a fare gli stupidi. Merigo, era un pezzo che non la vedevamo. Ma che ci ha messo la bicicletta? Ma che sono questi? Eh? Che sono? Ci ho messo gli airbag! gli airbag alla bicicletta! Allora! Senza ridere tanto! Ridarella! Ci ho messo l'airbag! Ma come? Doppio! Sì, l'airbag! Oh, Robocop, non fare tanto lo stupido! Di illuminarmi il culo, perché dopo ti do un camuffo nel muso. Allora, non fare lo stupido. Stavo dicendo, l'airbag. L'airbag è perché ho fatto un incidente. Un incidente ha fatto? Sì, la settimana scorsa. Infatti la vedo tutta rotta. Ho preso in pieno una vecchia. Una vecchietta? E mi si è tutta stroncata la bicicletta. Lo vedo, è tutta che molto. L'ho portata anche all'ospedale, ho dovuto rifargli fare i raggi. Scusi, ha preso in piano una vecchietta e si è rotta la bicicletta? Sì, perché la vecchietta era sopra il pullman. Allora non ho fatto in tempo. Mettiamola qui. Stia tranquillo che la bici non gliela prende nessuno. Eccola là. Merigo, anche stasera. Allora, non facciamo. Stia tranquillo, la bici non gliela prende nessuno. Allora, qui la bicicletta, stiamo stia fermi. Tranquillo. Caizzi. Se no. Caizzi viene fuori, gli do un camuffo nel muso. No, stia tranquillo. Dicevo, anche stasera una bella sbronza, eh.
Dico, anche stasera una bella sbronza. Dove l'hai vista? Chi? La mia fidanzata, dove l'hai vista? Perché allora non ti... È sbronza anche lei. Ah. Non ti permette di fare tanto. No, ma io... Lo stupido! No, io no, ma io, ma si figuri. Ecco, allora ho tutte e cinque i platter messi insieme. Non fare tanto il gagà. No, no, vabbè, figuriamoci. Allora, Merigo, no. Allora, come va? Allora, lo sai, ma no... Ma comunque, voglio dire, meno male una fidanzatina, eh? Sennò sì. Sempre con questa bicicletta. No, la mia bicicletta gli voglio bene. Lo sai una volta? Sì. Mi avevano chiamato a fare il Giro d'Italia. Ah, bellissimo. Perché un giorno viene un mio amico e mi fa: Merigo, ti ho lasciato pagato un bicchiere di vino al bar. E tu? 30 secondi era sulla bicicletta. Andavo come le schegge. Sì. A un certo punto mi sono trovato davanti, il bar era chiuso. Accidenti, non ce l'hai fatta. Allora io non me la sono mica presa male. Meno male. Mi sono messo a piangere. È venuto uno, mi fa: complimenti, l'ho vista correre. Piacere, Gimondi felice. Ah, senti chi t'aveva visto. E io gli ho detto: piacere, Merigo, ma mi girano i coglioni perché... era chiuso il bar. E dopo sì, è venuto un altro che faceva lo stupido. Chi era questo? Mi fa: piacere, Saronni. Gli ho detto: quello dell'amaretto. No. Pensavo fosse quello dell'amaretto. Quello è Saronni. Quello è Saronno. Però sarebbe stata una bella occasione. Allora, senza fare tanto. No, hanno detto: che ecco, bella occasione, no, sarebbe stata. In giro dopo da una raffica di camuffi. No. Merigo, però si immagini un po', Merigo al Giro d'Italia, Milano al, Merigo alla Milano Sanremo. No, sarebbe meglio Merigo alla Marsala Brindisi. Merigo, Merigo, io ho la vaga impressione che questa sera... Aspetta. Ho la vaga impressione che questa sera in bici lei... Non ho il coraggio di girarmi. Tabula rasa. Hanno fregato la bicicletta anche questa sera. Allora, sì. Allora ascoltami bene, perché qui comandi te, Paolo Belli. Te tira fuori. Paolo Belli! Ho detto Paolo Belli, uscite da bene. Oh, Claudia Schiffer! Non ha tecnico. Vieni un minuto qui. Sì. Ma quello lì non è quello del ladro di biciclette. Sì. Allora, ascoltami bene. Allora, digli ai tuoi amici, 30 secondi, riportare quella... Conti, fallo cantare, vai. Mancava lui stasera! No, ascolta! Ci mancava lui! Oh, stupido! Merigo! Allora! Merigo!
Vieni, Merigo, non vieni. Non facciamo tanto. Beh. Vieni, Merigo, vieni, vieni. Oh, oh, oh. Merigo. Vieni, vieni qua. Oh, tutta la nazionale nigeriana messa insieme. Io. Compreso la panchina. Non senti. Facciamo... Vieni, vieni qua, stupidi. Vieni. Questo è Merigo, lo sapete? Con Robocop, quello stupido. Senti. Voglio far vedere, scusa. Merigo, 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 Merigo. Allora! No, dicevo, Merigo, a cosa servono queste forbici? Mi dici una cosa, ma ha bevuto quella ragazza? È così. Io fa... Allora! È così. È così. È naturale. Sì. Senti, ti ho chiesto, mi spieghi cosa sono queste forbici? Allora, che voglio far vedere. Guarda, guarda. Queste forbici mi servono, ci taglio le curve. Senti, meglio. La metto qua. Ma voglio dire, non c'è neanche il lume, no, per forza, il lume, ci credo. Il lume, allora. Io allora, beh, ascoltami, fanne. Stai tranquillo. Allora, guarda, mi si è rotta anche la cartellina. Non mi serve perché io seguo la mia stella. Sì, la stella polare. No, la stella tua. Mi rubo la stella. Stasera. Oh, Robocop, non fare lo stupido. Senta, Merigo, io stavo facendo il programma, già stasera è una seratina particolare, c'è lì. Allora, la mia. Ascoltami, Panni. Stia tranquillo. No, ascolta un minuto. Sì. La mia bicicletta, rimanere in zona, Gesalini. Non la prende nessuno, tranquillo. No, perché tranquillo. Qui siamo nella televisione di Jackie Gori. E allora? Ha comprato il calcio. Sì. Non vorrei comprarsi anche il ciclismo perché la mia bicicletta. No, sta tranquillo. È lì. Non la tocca nessuno. Non ho visto il suo amico Taraparzo, è venuto solo stasera? Il suo amico Taraparzo non c'è, è venuto solo. Ascolta, il mio amico. Cosa ha visto? Il mio amico Taraparzo ha trovato il lavoro. Ah, che fa? Siccome ha trovato il lavoro in una torre. In una torre? Ah, sì. Siccome già un braccio più corto e uno più lungo, sì, che fa? Gli hanno fatto fare le lancette dell'orologio. Allora, senza prendere in giro il mio amico Taraparzo, se no vi do un camuffo a raffica generale. La bici è lì, tranquilla, non si preoccupi. Allora, se la bici è lì, l'importante è che non ci accarezzi. No, tranquillo, salutiamo magari l'amico Taraparzo. Volevo fare un appello qui nella televisione. Allora, facciamo un appello. Vuole il primo piano? Vuole il primo piano? Se c'è l'ascensore, se no... Io sono un po' fuori. Guardi là. Allora. A chi lo facciamo? Aspetta un minuto! Sì, aspettiamo. Volevo. Volevi fare l'appello? Volevo fare un appello! Hanno detto annacqualo! E gli do un camuffo nel muso! Era un consiglio! A me non m'annacqua nulla! Era un consiglio! Era un consiglio! Allora, l'appello. Consigli che li vado. Allora. L'appello. Volevo fare un appello. A chi? E ancora mi scappa da ridere. Allora, no, aspetta un minuto. Aspetta un minuto. Allora, l'appello, scusate. No, c'hanno il problema che bevono. Ah, loro, Allora, un appello importante. Un appello a chi è? A un cantante. Chi? Aleandro Baldi. Aleandro Baldi. E al suo amico. Sì. Se siete soli al bar,
Datemi un colpo di telefono! Che mi vengo a fare compagnia! Senta Merigo, siamo vicini alla festa della donna, ne abbiamo già parlato ampiamente. Lei ha una donna sì, con la quale festeggiare? Ce l'ho, allora una donna ce l'ho anch'io. Chi è questa? Una donna benestante. Chi è? Ci festeggio. Chi è? Ricca donna. ti festeggio. Vabbè, proprio non pensa altro. Hai visto? Conti. Oh. No, quello lì che è passato ora non è mica il portiere. Galli, Giovanni Galli, il campione della nazionale, del sì. Milan, del allora, ascoltami bene! Oh, Conti! Digli al campione che di Caicci ce ne abbiamo già uno! Sì. Due galli nel pollaio! Non ce li vogliono!